liceo Il Samorante, siamo nel quartiere che io amo, Scampia. Sono con la vicaria del liceo, la dottoressa Giuseppina Pelella. Abbiamo da pochissimo terminato una presentazione, un incontro legato agli eventi di Marzo Donna col Comune di Napoli, di Spiegare le ali, qualcosa di incredibile. Si è presentato un libro meraviglioso a cui sono molto legata, Non scavalcare il muro, di Loredana De Vita. Con noi c'è stata Angela Procaccini, Patrizia Palombo dell'associazione Dream Team Donne in Rete. Non avrei potuto volere e poter avere un tavolo migliore di questo. Poi i giovani, classi presenti, hanno studiato il libro, l'hanno letto, l'hanno fatto loro, hanno fatto riflessioni, quindi una grande sinergia di alunni e studenti. Sì, noi abbiamo letto e fatto nostro il libro perché la storia di Maria è la storia delle donne, delle loro difficoltà, c'è una storia, la storia c'ha una data, prima ne parlavamo, che può straziare il cuore di un'altra generazione. In realtà sono eventi che anche le giovani donne subiscono, vivono, vedono le loro madri, e quindi è molto importante parlarne a scuola perché per evitare che ci sia una ripetizione di storie familiari, quindi è questo che abbiamo voluto ricreare, quindi, e testimoniare attraverso le persone che sono venute qua, che abbiamo invitato eccetera, che il discorso del silenzio si rompe con la rete delle donne. Per le donne, quindi l'associazione Dream Team, quindi la dottoressa Angela Procaccini che ha condiviso con noi veramente una storia personale dolorosissima, e noi l'abbiamo condivisa con lei. Oggi la possiamo solo ringraziare, e che ci ha aiutato ancora una volta a crescere, a capire che le donne devono stare molto attente, ma a perdonare. Ma il perdono in alcune situazioni, quando la violenza, il dolore è molto forte, forse è l'unica arma che ci permette veramente di superare quel dolore che è il dolore struggente della perdita di una figlia, e quindi anche del dolore che poi una donna subisce su di sé. Il dolore veramente è stata una mattinata incredibile. Intensissima. Sì. Essere donna, essere vicaria, essere docente, quali le difficoltà quando una ragazza rompe il muro dell'omertà, della paura e viene a chiedere aiuto? Sì, noi abbiamo una platea soprattutto per il liceo delle scienze umane, il liceo dell'economico-sociale, molto femminile. La nostra specificità sul territorio è forse proprio questa, l'ottica di genere, nel senso che su 800 e più alunni 620 sono donne, quindi è donne che vivono veramente il quartiere, le difficoltà del vivere in questo quartiere, quando si rivolgono a noi, e lo fanno sempre quando si è creata la relazione personale, cioè superiamo il discorso dell'essere la vicepreside o di essere la docente. Se si fidano, mezza parola e uno sguardo come quelli di stamattina che abbiamo colto, noi da quest'altra parte l'abbiamo colti, quindi sapevamo dallo sguardo chi stava soffrendo della storia di Maria, e allora lì non interveniamo mai direttamente però contiamo, cioè il lavoro che stiamo facendo a scuola è proprio questo della rete, cioè noi con Dream Team, ma anche con i consultori, con tutte con sportelli attivi, sì, noi cerchiamo di indirizzare, e quindi se hanno bisogno di qualcosa, se capiamo che hanno bisogno di qualcosa, diamo un indirizzo, diamo un nome, un riferimento, e se vogliono vanno avanti, altrimenti noi le possiamo solo accogliere, direi nel silenzio, ma di un silenzio che però è un silenzio di condivisione almeno della loro difficoltà. Allora, nel ringraziarla che ci ha accolto da donna a donna, quindi semplicemente Pina, come ho sentito che ti chiamavano, quindi passo anche al tu, confidenziale, quello dell'essere corresponsabili, un pensiero, anche basta un aggettivo che per te sia rappresentativo di questo Marzo Donna, che sia un riscatto per le donne. Io direi che il pensiero è il coraggio di essere libere,
Io direi questo, che il nostro decalogo, la forza che le donne giovani della nostra età devono avere sempre a mente, di essere libere, la libertà che si conquista venendo a scuola, con la cultura, con il lavoro, con io direi un Marzo Donna di spiegare le ali, quelle ali che ci hanno tolto, di cui ne abbiamo appunto tagliate, quella che è stata una perdita, ma adesso è il momento veramente di spiegare le ali e di essere libere. Allora un abbraccio, che dire, presto perché qua siamo donne, appunto, Marzo Donna, Patrizia Palumbo, Associazione Dream Team, Donne in Rete, che dirti, tutti ti conoscono. Io non faccio altro che raccogliere i tuoi inviti, perché già il fatto di essere qui e stare a un tavolo spettacolare, Giuseppina Pelella, Angela Procaccino, Lorena Vita, a te, averti a fianco, poter raccontare di Giustina, di Maria, di Simonetta, significa quel giusto modo di fare memoria, di non far cadere mai nel dimenticatoio donne che per un motivo o per un altro sono state strappate agli affetti più cari e laddove si distrugge una famiglia. Tu sei una impegnata da sempre, qui Scampia, lo dico, un quartiere bellissimo, vorrei tanto che ritornassero quelle scritte: if you believe you find a sea forse of love in Scampia. dovremmo ripristinare effettivamente, cioè venire basta qua crederci, basta crederci e trovare ragazzi splendidi che si emozionano, che ascoltano, che preparano, che studiano un libro, ci tengo a dire un libro tosto di 455 pagine. Tu l'hai detto, un graffio al cuore, sì. A parte il fatto che io quando sono con le scuole il dono che loro possono farmi più grande sono gli eventi che preferisco di più. Con l'Elsa Morante c'è un rapporto bellissimo con le docenti, con Pina Pelella che è la vicaria, che condividono proprio il percorso sia come donne, sia come docenti, sia a livello scolastico. Certo. Quindi queste ragazze mi danno sempre delle enormi soddisfazioni, perché non è la prima cosa che facciamo qua. L'anno scorso addirittura Lorella Zanardo ci ha fatto questo regalo, è venuta a trovarci, siamo in contatto con lei, quindi abbiamo preferito questo liceo perché è un liceo prettamente femminile, e proprio per dare l'attenzione a tutto l'entourage. Quando parlano di dispersione scolastica non entrano mai nel tema della dispersione scolastica delle donne con la prospettiva di genere: gravidanze precoci, l'allontanamento dalla scuola perché sono costrette a volte a mantenere le sorelline, i fratellini, perché le mamme devono andare a lavorare perché non c'era un capofamiglia, e anche tutt'altro ancora anche il bisogno economico delle famiglie che le porta giovanissime ad andare a lavorare in fabbriche super sfruttate. Da questo è nato anche un discorso della nostra squadra di calcio, perché alcune sono anche in questo liceo e anche altre, così mettendo delle regole, seguendolo in un percorso, perché il calcio è uno strumento, un percorso sociale, facciamo in modo che le ragazze abbiano, chi ha ancora l'obbligo scolastico, di seguire la scuola, chi non l'ha stiamo cercando con l'aiuto sempre, perché noi di una cosa siamo ricche, ben sapete, non abbiamo un progetto, però abbiamo tante amiche, è un'alchimia proprio di emozioni e di relazioni la nostra associazione, quindi stiamo vedendo anche di inserirli in percorsi professionali per giovanissime, e questo è quello che più ci coinvolge, perché sono i giovani sempre che ci coinvolgono, oltre al lavoro dello sportello, del centro antiviolenza che abbiamo cercato grazie a Don Silvio Daniello della Giuseppe Moscari, ci ha dato un appartamento bellissimo incomodato d'uso gratuito, il che ci permette di avere un centro DOC, stanza piccola di ascolto per gli incontri protetti, un salone per la formazione, la prima accoglienza. Di questo siamo fieri. Che poi è quello che più serve quando una donna trova il coraggio di recarsi in una struttura e dire: io vengo violentata, vengo massacrata di botte da mio marito, aiutatemi per me e per i miei figli. Noi negli ultimi anni seguiamo una metodologia, perché è proprio l'esperienza della territorialità, perché noi siamo prima del territorio, l'esperienza di volontariato, almeno il mio è più di 25 anni, ci ha permesso di sviluppare una metodologia, nel senso, non è che tutte fanno tutto, devo denunciare, però cerchiamo di accompagnarle in altri processi, con i circle time fatto con benessere donna, lo yoga per accompagnarla anche sul benessere psicofisico, i corsi. Cosa succede? Che incominciano ad avere
stima di loro stesse, incominciano a capire del loro essere e forse si arriva anche a denuncia. Diciamo che un centro antiviolenza non ha nessun obbligo di portare alla denuncia, però con la collaborazione anche di amicizia col commissariato di Scampia, di cui c'è un personale che ci segue anche in altro modo, ci possiamo confrontare, ecco, si arriva anche a un punto di incontro, a volte di farle sentire più sicure e poi a volte anche alla denuncia. Nel commissariato di Scampia, in collaborazione con il personale, la parte del commissariato, le ispettrici, il dirigente, abbiamo istituito una stanza, si chiama la stanza di Alice, che è un fiore all'occhiello per noi, proprio per permettere ai bambini, quando le mamme vanno a denunciare, che siano in un luogo gioioso. Soprattutto che non ascoltino altra violenza. Appunto, perché sono bambini vittime di violenza assistita, quindi vogliamo che anche in quel momento abbiano un'ora di gioia da parte nostra. Noi con questa signora Patrizia Palumbo, Associazione Dream Team Donne in Rete, ci rivedremo perché sono tante le iniziative per Marzo Donna, le racconteremo con comunicati, quando potremo saremo presenti, io quando posso corro sempre da lei, ma soprattutto ci tengo a dire una cosa, diciamo qua in anteprima nel salutarci a questo liceo meraviglioso, da queste incredibili donne, piccole giovani donne che si sono emozionate, che mi hanno fatto emozionare perché c'erano delle ragazze in prima fila, ma veramente le ho viste piangere. Sì. E quelle, guarda, paradossalmente io sono, lo sai, una giornalista che si emoziona sempre quando parla. Questa volta mi sono emozionata a guardarle, perché ho percepito loro percepire il dolore, in qualche modo fare loro la storia di Maria, di Simonetta. Angela ci ha regalato un'emozione grandissima. Sì, grazie ad Angela veramente. E voglio dire proprio questo, ci salutiamo qui dal liceo del Samorento e ci vediamo ancora con Dream Team e tutte le donne in rete e associazioni legate a Marzo Donna. Io vi ringrazio perché ancora una volta mi avete dato quella forza in più per continuare a fare quello che faccio, anche se a volte dicono che io sono un po' ma è così, non è retorica questa veramente ci danno loro la forza di andare avanti. Assolutamente. Grazie a voi ragazze veramente di questa bella mattinata. Allora ringraziamo, voglio ringraziare Emanuele, poi lo scriveremo, che gentilmente si è subito reso a disposizione nostra operatore per qualche ora, quindi grazie Emanuele, mi prenderò dopo il cognome, lo farò scrivere dal mio regista, dal mio direttore in redazione. Vi ringrazio tantissimo e mi raccomando, ricordatevi che la libertà è la cosa più bella, non significa non amare, significa amare e sapersi poi far amare, che è la cosa più importante. Grazie. E anche un'altra cosa, dalle donne la forza delle donne. Assolutamente, la dimostrazione stamattina al tavolo. Grazie a tutti.